Ciao e benvenuta sul canale. Oggi andiamo a parlare dei 5 errori beauty da non commettere se si ha la pelle secca. Partendo subito con la skincare, sicuramente l'idratazione è l'elemento chiave per gestire la pelle secca. Quindi, quali sono gli errori che non si devono fare? Sicuramente in primis è quello di non dedicare il giusto tempo, la giusta skincare alla propria pelle. Impara a fare una corretta detersione, a dare il tonico e ad applicare anche più prodotti insieme, come può essere per esempio un siero, un'emulsione e poi la crema. In questo modo, lavorando così su livelli, la pelle sarà molto più disposta a prendere l'idratazione dei vari prodotti piuttosto che magari scegliere un solo prodotto sperando che ci faccia il miracolo o che ci faccia avere una idratazione completa. Quindi preferibilmente scegliere più prodotti che possano fare diversi step di idratazione, quindi lavorare su più livelli. Un altro errore skincare che dovresti evitare se hai la pelle secca è quello di andare a scegliere, ad esempio, se hai comunque qualche imperfezione o qualche piccolo brufolino, che insomma ci può essere, prodotti che siano troppo astringenti, troppo purificanti, perché per la pelle secca non sono adatti. Se proprio è necessario utilizzare un prodotto su, appunto, in caso di brufolini, è meglio scegliere un qualcosa che vada localizzato solo su quel punto. Quindi, ad esempio, se abbiamo un brufolo, vado sull'imperfezione, senza andare a coinvolgere tutto il resto del viso, perché questo tipo di prodotti sono studiati per lo più per pelli grasse, quindi se l'andiamo ad utilizzare su pelle secca, il rischio è che possa ottenere un effetto ancora più secco, appunto, più disidratato, più esfoliato, e non va bene, perché appunto non è l'effetto per cui nasce questo tipo di prodotto. Per quanto riguarda invece il make up, un errore da non fare assolutamente se si ha la pelle grassa è quello di andare ad esagerare con la cipria. Sì, lo so, la cipria crea un effetto super porcellanoso, pelle perfetta, copre e fissa bene tutti i tipi di prodotti liquidi e in crema che andiamo ad applicare, ma se si esagera e si ha la pelle secca rischiamo di ottenere tante piccole screpolature. Quindi soprattutto alle ali del naso, sulla parte della mandibola, sulla fronte, perché sono le zone che tendono a fare più espressioni, e quindi se andiamo a caricare troppo di cipria e abbiamo di nostro una pelle secca, andrà a sottolineare ancora di più appunto l'aspetto secco della pelle. Un altro errore che bisogna assolutamente evitare se si ha la pelle secca è quello di non mettere abbondante crema prima del make up, perché molte volte non si dà importanza al fatto che appunto il make up vada occludere comunque i pori, e se non si ha una buona idratazione, quindi se la pelle non è correttamente idratata prima, il rischio è che, oltre a durare pochissimo, ma i prodotti penetrino nella pelle e quindi vadano a fare un effetto ancora più secco. Quindi se hai la pelle secca devi assolutamente provvedere a utilizzare una buona crema idratante prima del make up, e questo vedrai che ti consentirà anche di farlo durare più a lungo. In ultimo, un altro errore da evitare se hai la pelle secca è quello di andare a scegliere fondotinta troppo opachi, ombretti troppo opachi, perché questo va a spegnere moltissimo l'incarnato. Quindi se hai la pelle secca, e quindi di tuo già è abbastanza opaca, puoi andare a giocare con cose abbastanza shimmer, abbastanza brillanti, luminose e riflessate. Quindi per esempio il fondotinta, puoi andare a scegliere un fondotinta che sia dall'effetto radioso, piuttosto che con all'interno delle piccole quantità di illuminante. Insomma, ci sono tanti piccoli escamotage che possono far apparire la tua pelle molto più illuminata e molto più raggiante. Questi quindi erano 5 errori da evitare se hai la pelle secca. Io ti ringrazio come sempre per l'attenzione, lascia un commento, fammi sapere se ti sono utili, ci vediamo al prossimo video.